johnny johnny eccolo dopo l'estate del 2011 siamo tornati con il nostro zio johnny per un altro anno pieno di magia e di ventriloquio esci il tuo culo sa anche tornare i think i'm a better time to say world hold on instead of messing with our future open up inside world hold on one day you will have to answer to the children of the sky world hold on come on everybody in the universe world come on hold on one day you will have to answer to the children of the sky children of the sky come on come on ecco cazzo l'ho messo a posto ehi ragazzi io volevo dire che simone mi ha rotto le palle tutti i cazzo dei giorni mi fa lavorare di lì di là mi sono rotto le palle del cazzo oh oh johnny johnny oh oh shh johnny johnny ecco lo cazzo shh sono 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 andato il vaio si con la telecamera accesa Che cosa ci fai con la telecamera accesa? Dimmi cosa ci fai, dai Vieni a lavorare, muoviti Mi sono rotto il cazzo di lavorare Ah sì? E io non ti faccio più mangiare Eh? Non è rotto un cazzo Cioè tu davanti alle nostre telecamere Vieni a dire questo I nostri amici che ci seguono a casa Sì E dico la verità Tu vai a lavorare E non io fare un cazzo Cioè io da te Johnny questo non me lo aspettavo Cioè io da te questo non me lo aspettavo Ora chiamo la polizia Come la chiami la polizia? La chiamo io la polizia Dai, su Chiama questa polizia Sì? Dai Aspetta la mia telefona Andiamo un po' a chiamare questa polizia Dai Vediamo un po' Aspetta che prende il telefono Aspetta sta prendendo il telefono Eh sì? Sta prendendo questo cazzo di telefono Ecco Dai Tieni te lo do io il telefono Forza Dai 113 113 Su Pronto Con la minione? Senta se qui è uno strozzo che mi sta rompendo il cazzo Desta mattina e sta lavorando tutti i giorni Mi sta assurcendo e lo torrò il cazzo Ehi Aspettiamo con ansia Aspettiamo con ansia dai Ora arrivano Ragazzi Dovendo fino a netto in galera In galera Eh sì? Chi è in galera? Vabbè Prima che vado in galera Vediamo se ci vado Vediamo se ci vado Eh sì Ci hai Dai vediamo Aspettiamo Ecco Chi è? Carabinieri Cazzo Sono erati veramente Esci Ciao Cazzo Prendetelo Prendetelo No io Io non c'entro niente Venga con me Venga con me Non c'entro niente Non c'entro niente io Adesso vieni Ragazzi Lo abbiamo inculato Sì